Preghiera della sera Signore, intorno a me tutto è già silenzio e calma. Manda l'angelo della pace in questa casa. Rilassa i miei nervi, tranquillizza il mio spirito, sciogli le mie tensioni, inonda il mio essere di silenzio e di serenità. Veglia su di me, Padre amato, mentre in questa notte mi consegno fiducioso al sonno. Proteggimi come un bambino tra le tue braccia. Nel tuo nome, Signore, riposerò tranquillo. Amen.